Al principio dell'Ottocento, gli Stati Uniti d'America chiudevano ancora in sé panorami di leggenda. Solo raramente l'uomo osava aggiungersi come elemento estraneo a queste immacolate cornici naturali. I grandi fiumi, le albe lucenti, i tramonti misteriosi, i temporali sui monti e gli uragani in pianura avevano un loro regno solitario, cui l'uomo partecipava alla lontana, quasi furtivo. La Louisiana e la Florida, il Wyoming e la California erano nomi che sapevano quasi di favola. Più che alla vita dell'uomo, facevano solo da sfondo ai suoi sogni più romantici. Nomi strani e poetici che sembravano alludere, più che a luoghi e a regioni, a splendidi fiori esotici. Poi le selve si aprirono ed ogni fiume diventò una strada. Le navi fiorirono allora numerose e la terra americana fu degli americani. Un porto e i primi battelli a ruote. È la città di Sacramento, con le sue case di legno piccole e modeste. Un giorno diventeranno grattacieli, ma oggi prima dei grattacieli nascono le idee. Le navi che vanno e vengono non scambiano soltanto merce, portano in Europa un carico di pensieri fecondi che si chiamano libertà dell'individuo, libertà dei popoli. Sulla loro scia fioriscono i risorgimenti. Ecco la vecchia America. I giornali la tengono unita nel cerchio di notizie che varcano distanze ancora ardue. C'è la guerra al Messico e si aspettano con ansia gli ultimi comunicati. Sono magari di 10 giorni fa e si fa ressa all'ufficio postale. Lettere che vengono d'Europa. Hanno viaggiato per mesi, ma l'ansia di mantenere i legami con quanti sono rimasti alle spalle fa sì che gli avamposti divengano città e si riuniscano alla comunità, alla nazione che nasce. Le loro case, eleganti ma austere, rispecchiano nel chiuso di 4 pareti la vita di tutto il popolo, esprimono il gusto delle riunioni libere e cordiali, delle discussioni fra amici. E attorno, anche negli oggetti, la fusione fra la nazione nuova e lo spirito della civiltà di tutti i tempi che la nazione nuova ha ereditato. Accanto al tabacco di Virginia, il libro di Dante, i ricordi mai dimenticati della vecchia Europa. La loro vita. Guardiamo, chiedendo scusa, attraverso il buco della serratura. La musica sta diventando una passione nazionale. Lui suona il violoncello. Loro discutono dell'ultimo concerto dell'orchestra di Filadelfia. Ma sanno anche coltivare, e sono forse i più, una patriarcale vita di famiglia, nei quieti giardini, di fronte alle case che con balconi e colori vividi hanno ormai ingentilito e superato l'antico stile coloniale. Sui tetti di queste case così fragili e graziose, ancora quasi tutte di legno, le stagioni passano come petali di fiori e la neve li adorna con la stessa aerea leggerezza con cui li adorna primavera.
terra del resto è quasi il simbolo di questa nazione, che è nata ieri, che vede le sue città crescere e moltiplicarsi. E le campane di Pasqua potrebbero essere l'inno dei suoi soldati. E i suoi treni hanno forse altra destinazione che il West? Il West, la grande primaverile avventura di un popolo che ama la terra e vuole lasciarla sempre più vasta ai propri figli. Il West è come se ricominciasse il regno delle selve, la leggenda. Una leggenda di cui sono protagonisti i pionieri. Di fronte ad essi ostacoli che sembrano invalicabili. Un territorio immenso che va conquistato e sfruttato palmo a palmo. E un nemico astuto, insidioso, difficile da piegare, gli indiani. Per questi primi americani, anzi, il West è il sogno tangibile, da incontrarsi nella vita quasi per consolarsi di dover vedere solo con gli occhi del cuore l'altro sogno, il giardino dell'Eden, quello che diventerà verità soltanto dopo e che tramanda l'antica fede dei padri nel libro sacro che tutti hanno in casa, la Bibbia. Qui la pittura è come se esprimesse fin nel più intimo l'anima dell'americano di ieri, la sua fede nella vita, ma anche la coscienza che questa natura, cui la sua vita si apre, è il grande dono di Dio, un dono che però va meritato e quindi conquistato a fatica, con la dura lotta d'ogni giorno contro tutto quanto è male, nella terra e nel cuore. E lo Spirito di Dio era portato sulle acque. Questo rombo d'acque però suona punizione. È il diluvio che sconvolge i mari e oscura i cieli, ma il giusto si è salvato. Il libro volta pagina e offre ancora parole di speranza e di vita. Il mare ora è calma e silenzio. Chiude da ogni parte l'America, ma non la rinchiude in sé. Con le sue acque la riunisce al mondo.